Ogni istante dei nostri incontri lo festeggiavamo come un'epifania soli a questo mondo. Tu eri più ardita e lieve di un'ala di uccello, scendevi come una vertigine saltando gli scalini e mi conducevi oltre l'umido lilà nei tuoi possedimenti, al di là dello specchio. Quando giunse la notte, mi fu fatta la grazia. Le porte dell'iconostasi furono aperte e nell'oscurità, in cui prese luce e lenta, si chinava la nudità nel destarmi. Tu sia benedetta, dissi, conscio di quanto irriverente fosse la mia benedizione. Tu dormivi e il lilà si tendeva dal tavolo a sfiorarti. Con l'azzurro della galassia, le palpebre sfiorate dall'azzurro, le palpebre stavano quiete e la mano era calda. Nel cristallo pulsavano i fiumi, fumavano i monti, rilucevano i mari, mentre, assopita sul trono, tenevi in mano la sfera di cristallo e, Dio mio, tu eri mia. Ti destasti e cangiasti il vocabolario quotidiano degli umani, e i discorsi s'empirono veramente di denso, e la parola tua svelò il proprio nuovo significato, e zar divenne. Alla luce tutto si trasfigurò, perfino gli oggetti più semplici, il catino, la brocca, quando come guardia stava tra noi l'acqua ghiacciata a strati. Fummo condotti chissà dove. Si aprivano al nostro sguardo come miraggi città, sorte per incantesimo. La mente si stendeva da sé sotto i piedi, gli uccelli c'erano compagni di strada, i pesci risalivano il fiume, il cielo si schiudeva al nostro sguardo. Quando il destino ci seguiva passo a passo come un pazzo, con il rasoio in mano.